Stando per arrivare i nostri sposi, li accogliamo con un forte applauso. Vi chiederete di fare un bel applauso, facciamo un applauso e accendiamo il giardino incantato. Lo accendiamo perché stanno entrando i nostri meravigliosi sposi. Un bel applauso forte. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true, can't take my eyes off of you. But in the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words. Che cosa vogliamo dire? Qual è stato il momento più importante di questa giornata? Ripeto di qua così stai vicino alla tua moglie. Oltre a vedere lei che scende dalla macchina ho dovuto resistere. Per non farci vedere la timocia. Per non farci vedere la timocia. E spieghiamo che vi divertiate. Applauso! Invece chi ha parlato di matrimonio per primo? La sposa! Sì, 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 vai. E quindi com'è andata a finire? Sei in giro chi ha la fisica. Applauso al romanticismo dello sport. Non si lavorano più. Si lavati al cielo per gli sposi! Si lavati tutti e ti lavati a gli sposi! La carrozza! Auguri al dubbio di amore! Un bel applauso! E io quando dirò carrozza vi alzerete tutti in piedi. Pronti? Carrozza! Si alza il piedi. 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 Il piedi. Due regnanti. GOOOOOO! Decisero di fare un giro in carrossa. Chi è più generoso? Chi ha più stile? Chi è più fanitoso? Chi è più stile? Chi è più stile? Chi è più stile? Chi è più buona luce! C'è netta il piedi! Un bel dimentico! Lavoro! Chi è più bello! Che Vadoci! La workflow! Come è il nome? Sara, è qui? Dov'è? Ah, è già scappato, è sulla Cristoforo Colombo, è tanto. Il meraviglioso spettacolo di Villa Marta per i nostri sposi, auguri, un bel applauso, buona vita insieme!